Un anno è passato da responsabile del settore giovanile della Follinese. Com'è andata? Beh, non spetterebbe a me dirlo, però a sentire un po' in giro in paese sembra anche bene. Quindi gli obiettivi che ci eravamo prefissati inizio anno sono stati molto, molto soddisfacenti e quasi tutti raggiunti. Insomma, ecco. Era quello di portare più ragazzi possibili a Follina a giocare. Abbiamo, prima diceva il segretario che puntiamo ai 150, intanto abbiamo sfondato il muro dei 100 e abbiamo avuto anche tra l'altro, che è una cosa molto importante, sui pretesseramenti, più del 50% dei nostri tesserati sono già tesserati per la prossima stagione. Questo è un segno, direi, di riconoscenza anche verso la società. Beh, si è dato un cambio e si è data una continuità con il tuo arrivo, non perché non fosse stato fatto, ma perché si è stata data un'altra impronta. Ma l'impronta voluta dal sottoscritto è stata più di natura tecnica oltre che organizzativa, ma soprattutto tecnica, ed è quella che vorremmo un po' perseguire il prossimo anno. Sono arrivati nuovi allenatori, qualcuno già lo conosco, qualcun altro è sono dei ragazzi giovani che comunque sono dei laureati in scienze motorie, che per un prospetto di crescita dei ragazzi secondo me è fondamentale. L'avevamo sempre detto, l'avevi detto anche tu, insomma, bisogna migliorare sul discorso degli allenatori e lì è fondamentale. Sì, perché sono quelli poi che ci fanno migliorare i ragazzi ed è il punto di partenza soprattutto nell'attività di base, riuscire a lavorare sulle individualità dei ragazzi. Per il 150esimo atleta tesserato cosa farai? È un bel premio speciale.